ho sentito qualcuno qui chiedere un miracolo voglio sentire io ci siamo quasi preparati la tua salvezza serpentina è arrivata perché sono stato mandato ai tuoi antenati per guidarti nella tua mascherata grillo se vuoi rimanere devi lavorare ascolta le mie parole se l'esercito scopre che sei una donna la pena sarà la morte io chi sono io chi sono io sono il guardiano delle anime perdute io sono il potentissimo simpaticissimo e indistruttibilissimo muscio sono foccoso ehi drago drago non lucertola non faccio quelle cose con la lingua sei intimidatorio imponente piccino certo sono formato viaggio per tua convenienza se fosse a grandezza naturale la tua mucca qui avrebbe un infarto accuccia carolina i miei poteri superano l'autoimmaginazione per esempio i miei occhi vedono attraverso la tua armatura aia e no ora basta disonore disonore su tutta la tua famiglia prendi nota tu disonore su di te disonore sulla tua mucca disonore allora dovrai fidarti di me e non schiaffeggiarmi mai più tutto chiaro? d'accordo